A legge ha sempre un'area di segreto e di mistero su ogni nuovo spettacolo dei fratelli Forman. Era accaduto nel 2009 con Obludarium ed è successo anche questa volta. Otto anni fa, quando il Festival Castel de Mondia era ancora un adolescente, Obludarium era arrivato in città e aveva conquistato tutti gli spettatori che lo elessero uno tra i migliori, se non il migliore spettacolo visto in assoluto in tutte le edizioni della Kermess. Sino a ieri, sì perché dopo la prima di Dead Town, il nuovo spettacolo prodotto dalla fabbrica dei sogni dei Forman Brothers, i fratelli ciechi hanno superato se stessi. Pochissimi ci avrebbero scommesso, tra questi il direttore artistico Riccardo Carbutti, il direttore di produzione del Festival Francesco Fisfola e l'assessore Luigi Del Giudice, che hanno fortemente voluto i Forman nel calendario della 21esima edizione del Festival perché, come ha dichiarato Fisfola, i Forman sono una compagnia di teatro artigianale di altissimo livello e di grandissimo talento ed è un orgoglio averli qui. La lungimiranza e la sensibilità artistica degli organizzatori hanno avuto ragione. Per la prima blindata di Dead Town in piazza Katuma ad Andrea, lo scrigno dei segreti dei Forman si è aperto magicamente come un libro pop-up di favole, svelando un mondo incantato. Dalla vecchia Europa, le frontiere del lontano e selvaggio West per incontrare chanteuse, pistoleri, cowboy, matti, ballerini, acrobati e musicisti. Il Circo Teatro Forman arriva in una città tranquilla per trasportare lo spettatore nel cuore di Dead Town, un'opera d'arte totale fatta di foto in bianco e nero, di comiche scenette a tinte seppia, di proiezioni, di maschere, di marchigiani teatrali, di sketch isperati al cinema muto, di suoni e musica dal vivo. Dalle musiche di Morricone, agli assurdi duelli a tre di matrice tarantiniana, dalle bambole vive in stile Tim Burton, ai fumetti didascalici di film muti, sino ad arrivare a vertigianali proiezioni in 3D in Dead Town, c'è molto dell'universo immaginifico della tradizione cinematografica alla quale i fratelli formano appartendolo. Dead Town è un percorso esperienziale, un sogno ad occhi aperti. A Dead Town tutto diventa possibile, anche bere una birra con i cowboy o farsi un selfie con lo sceriffo. Calvino scriveva nelle sue lezioni americane che la fantasia è un posto dove ci piove dentro e in quella falla metterci una mano dentro e tirarci fuori la magia come dal cappello. Matei e Peter Forman, da quella fessura nella realtà, hanno tirato fuori uno spettacolo che è pura magia. Magia e poesia per uno spettacolo più vivo che mai, come antidoto a tutte le Dead Town della realtà. Dead Town sarà in scena ad Andia in piazza Tatuma sino al 7 settembre.